Clown, dimmi qualcosa che non so Questo è il mio regno, il mio circo Il vostro capo clown è qui Non lo so Hai già eiaculato nello studio? No, sinceramente no Nemmeno una sega mi sono fatto Te sì, Mase, che fai quella faccia? Come? Ci sei fatto una sega nel bagno? No, non mi dì che hai trombato con Giulia V Dai Mase, porca troppo Cosa vuoi? Non è successo Dove hai eiaculato? Bisogna mia Ah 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 Grazie a tutti.